ROTE TO DIVISIONE 9 Adesso vi voglio mostrare una nuova formazione che ero indeciso se farla inglese o tedesca Visto che c'avevo già Blaschikovsky comunque lo valgo abbastanza Quindi per adesso me lo tengo Blaschikovsky poi magari in futuro forse lo vendo se farò un'altra formazione tedesca Lo tengo appunto Ho comprato tutti questi giocatori a pochissimo tipo a 3.50 quasi tutti Quindi se vi chiedete come ho fatto a fare i soldi ho fatto qualche partita in singolo e ho comprato questi qua Ma proprio poche non ho fatte perché alla fine non costano tanto Poi ho messo almeno anche al terzino sinistro perché per sbaglio compravo due terzini di testo e manco mai accorto che già ce l'avevo Vabbè possiamo cominciare la prima partita con la nuova squadra Speriamo bene stavolta rega Dopo ieri che è andata un po' la mer Anzi abbastanza la mer 3 sconfitte su 3 Vediamo che avversario ci capita Eccoci qui contro Tatanka FC Noi vedete sotto c'era scritto il cazzeggio Giochiamo con la nostra maglietta Quello già c'ha la maglietta E siamo pronti possiamo iniziare Vediamo la squadra Già c'ha 100 di intesa Vabbè pure noi stiamo là C'ha la squadra spagnola In un tacco c'ha Oddio bacca è come si chiamava Dai si può fare Si può fare Si può fare Normale Pensavo peggio C'ha 2 argento Si ok Ci sta Oh Parata Ah il portiere è nuovo Anche quello ho cambiato Te mi hai già scassato Palla per si se Si se Partitito Una parata Per si se Si se Se ne va Putta la tira Si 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 Gira De malonna Non mi ha tirato Non ve lo fa Tira giro Perché Non so perché Il mio tiro a giro Fa schifo ogni volta Cioè non insegnano mai Adesso è per portare attenzione Palla per Gomis Gomis Tira Go Go Gomis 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 Non sbaglia Ho detto Eccalamo Sbaglia pure lui Meno male Ovviamente giochiamo sempre fuori casa Il gran gol di Gomis Il grande divertente Sbagliato io Sempre Allen Recupera tutto Isla Palacetto Per Gomis Go Gomis Gomis Sempre lui Gomis Pagato 3,50 Ci ha mai fatto Piede 2 a 0 2 a 0 2 a 0 Gomis È un mostro Allarga per Enrique Enrique per Gomis Capisce tutto Gomis Si accetta Sempre Gomis Di prepotezza Gomis È 3 a 0 È una bestia 3 a 0 Tripletta di Gomis Tripletta del capellone Tripletta del capellone Senza paggio vettri De sinistro pure Bafetino Dosso Bafetino Gomis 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 Si riaccetta Zuccio piede Poi si 4 a 0 Poi si Lancio lungo Per Gomis Non è fuori gioco Perché È prima Dello centrocampo Gomis Il pallonetto 5 a 0 Gomis Is È questa Sbardura Ma 5 a 0 Bafetino Palla Gomis Is Gomis C 6 6 a 0 Gomis Quinti Tripletta Come cazzo Sempre Gomis Questa È un'esecuzione Non è una partita È un Mamma mia Gomis Gomis Promosso Questo fa il gol 6 a 1 Vabbè Dai Ho fatto un lancio Questo stava davanti No Ammuntala dentro Segnato Lampard Sei buttata dentro Il portiere Mannaggia Frank No No Non ci credo Prendila Meno male Pensa se gli dava pure il rigore No Ci poteva Non è la Oddio Penso che era Lampard Oddio Ha già avuto Detto go Allora E fallo E che Mamma ha sfonato Non ci credo Che culo Però porca miseria Ha dato un carcio in culo Non lo so Io devo rinviare Perché stavano tutti davanti Non lo so Allen E passa Tiro di Gomis Il pareggio Sempre lui Gomis Gomis Baffetini Gomis Mamma mia Isla Isla Vai Isla Vai Che cazzo Stava a fare Isla È diventato Non lo so Spider Ma l'ha fatto Pam Guarda Io l'ho presa Palla vera Oh che L'hai data Ma chi l'hai data Tu i dati Anche lì Fermo No Palascio Sbaglia Meno male Quello ha fatto Una pazzia In Sulla punizione A morire Valla parra Dalla A Gomis Gomis E andiamo subito Valla parra Rovina l'intesa Però ha fatto un assist E Gomis La butta dentro Tappo cannoniere Baffetini Gomis Sempre lui Gran passaggio Di Valla parra Che comunque Come argento C'è tipo 84 Mi sembra 84 di velocità E passa La minchia Stai in anticipo Non ti puoi Far superare Così Porca miseria Ho fatto certe partite E ora Ti fai superare Come un deficiente Porca miseria Non è possibile Per fare un passaggio In giro Guarda Stai in anticipo Te l'hai fatto Superare Segniamo Palascio E lui Ha buttato Dentro No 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 C'è un'altra L'occasione Segna lui Merda No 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 3 a 1 Lo sapevo Mortacci Sua 3 gol L'ha fatto Questo qua Ripartenza Ho fatto un passaggio Sta da solo Guarda che pippa Che sei Ho detto tutto Questo c'ha più culo Che anima Per vincere così Che è Guarda che culo Un passaggio Arriva in porta Caccio di rigore Olè Cazzo vuoi Palascio Hai già segnato Stante zitto Dai il rosso Dai Aspetta solo il rosso Tira Vidal Lo tira a sinistra Dai tira sto cazzo Di rigore Tori per tirare rigore Ce la puoi fa? Ah Pjanic Ehm Lo ho messo a destra Non lo so No Al centro L'altro a uno Bella merda Stiamo pure a vincere E vabbè No amore Vi diamo in espulsione Tanta per Perdo abbiamo Palastro Mi hai totalmente Scatafrattato I coglioni Come te lo devo dire? Basta E la situazione La situazione è così Ragazzi Dobbiamo 4 partite Per la promozione 9 punti Quindi dobbiamo vincere Per forza Minimo 2 Eh Speriamo bene Speriamo almeno Ci capita un culo Un pochetto Comunque ragazzi E questa isola è tutto Se il video vi è piaciuto Lasciate un piaccio Se volete iscrivervi al canale Se volete Condividete il video Fate come mi pare Almeno oggi è andato un po' Meta Prima Se avessimo cominciato così Già staremmo a un buon passo Invece no Abbiamo spiegato i primi tre partite Primo episodio Vabbè comunque Ci vediamo al prossimo video Ciao ragazzi